Guardate l'acqua porca! Sta sul biscotto! No! No no porca! No! Stai una ferma! Tutto mio! Tutto allagato! Siamo impantanati! Siamo impakati! Sparemo un freddo Screamo di calcio! Screamo di calcio! Ma ora ho provo! Forse avvete insieme A questa parte... ... arte... Ma... ... è possibile! Grazie a tutti.